Okay. Vai, maestro. Vado. Che dici? Tutto bene. Prima la busta? Prima la busta. Ok. Ca busta. Ah, ok. Io, tra l'altro lo sono già. I vecchi che saremo. Dice che la musica rende giovani, però in effetti poi ci guardiamo allo specchio e... dentro se, forse. Io perdo i capelli, poi ho i capelli bianchi. La mia prima domanda è, sarò vecchio, ci arrivo? Io non sono sicuro di arrivare alla vecchiaia. Neanch'io sono sicuro di arrivare alla vecchiaia. E quindi motivi? Non siamo sicuri. Il tuo motivo iniziale è perché conduci una vita di merda, insomma, fumo, beh, alcol, fumo, caffè, dormi, ecco. Quindi vita malsana. Però Vasco Rossi ci è arrivato alla vecchiaia. Giusto, Vasco Rossi ce l'ha fatta. Quindi, vedi, già abbiamo capito che il messaggio probabilmente sarà positivo ed è una cosa buona. Piace ai giovani questa cosa. Piace molto, poi piace ai giovani anche Vasco Rossi. Guarda che i giovani giovani già se lo so dimenticato. Cioè quelli di 10-15 anni, 15 anni. Vabbè, sì. Vabbè, tutto credo. Cambia. Quindi tutto già cambia. Tutto cambia, Eraclito. Per me scrivere le canzoni lo vivo sempre come quando al liceo dovevo scrivere il tema, no? Ti danno la traccia e devi cominciare. Certo. Devi scalare questa montagna. Devi fare qualcosa. Sti cazzi del titolo. Tanto, cioè, okay. Andiamo liberi. Sti cazzi del titolo. Fa un accordo maggiore. Cerchiamo delle assonanze o delle rime baciate che però ci aiutano a trovare il senso. Ti senti vecchio tu? Perché ti senti vecchio? Mi sento vecchio perché ho meno capelli. Che cresce la panza, mi cago addosso, capito? Okay. Biscio addosso. Shit in my pants. Perdo i capelli, cresce la panza, shit in my pants. Capito? E finisce là. Perché la cosa divertente è magari finire, capito? I vecchi che saremo, siamo già. Siamo già. Ma è un controcanto. C'è il rischio che la maffa i vecchi de merda di Giancane. Giancane ha il cappello, ti guida la macchina. È come Giancane, è come Giancane. È un vecchio di merda. Non come me. Che sono un vecchio buono, non ho capito. Che sono un vecchio buono. È un vecchio di merda, non come me, che sarò un vecchio buono. Cioè, sono buoni i vecchi che saremo, non di merda. Noi. Quelli come Giancane. Cerci un po' Giancane. Guardo i capelli. Grazie Giancane che ci ha ispirato. A presto. Che ne so, diamo i dolcetti ai bambini. Sì, sì. Diamo consigli saggi. Diamo consigli saggi ai giovani. Dai, consigliamo bene i giovani. Mi piace più che lo stai scoprendo che sei vecchio, capito? Cioè tu bevi una sera, ti imbriachi, okay. E ci metti 5 giorni di okay, piatti. Ok, ok. Vado a cesso 200 volte. È rosico facile. Non faccio più un cazzo. Mi rompo i coglioni. Troppe parolacce. Cioè discorsi morali. Sono moralista. Vecchio porco. Nichilista. Mi sento i piedi gonfi. Perdo i capelli, mi danno del lei. Vai, questa è figa. Pischelli del cazzo. Faccio ancora così. Sì. Sì, perché comunque ti hanno dato del lei. Esatto. E comunque stai a perdere i capelli. Giusto. Dobbiamo trovare più che altro perché questo. Abbiamo cambiato tre generi diversi, sì. Però poi siamo entrati nel mood giusto, nel meccanismo giusto e lì è cominciato veramente il divertimento puro. Per dirti, dai, country. Poi faremo anche il lentone, strappalacrime. Facciamo il lentone. Bello quello. Chi che saremo? Io farei queste tre. Molto più dilaniane. Vecchi che saremo, lo siamo già. E poi dopo quella in inglese, ritornello e fine. The oldest youth example that will never be old. Will never be old. Con l'esempio di gioventù vecchia che non diventerà mai vecchia probabilmente perché non gli arriva, non ce la fa. We do the corners. We do the horns. A me piace. Cioè, infatti, non ci ho capito più un cazzo a un certo punto. Anche io. 1, 2, 3, 4. Perdo i capelli, mi danno del lei. Pischelli del cazzo, vi faccio un mazzo così. Un mazzo così. Gara di whisky, vi do una pista. Domani non malzo, ma va bene, va bene.
bene così, va bene così. Vecchi che saremo, lo siamo già. Vecchi che saremo, lo siamo già. Ya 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 ya. Giancane il cappello è un vecchio di merda, non come me che sono un vecchio buono, un vecchio buono. And now the mighty Dynamite Joe. Hello folks, I'm the mighty Dynamite Joe from Missouri. Hey, this is the story of the esempio of vecchio giovane. I got a new phone and a new right hand. Growing white and falling down, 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 down. The oldest youth example that will never be old. That will never be old. Yes, it is the oldest youth example that will never be old. I vecchi che saremo, lo siamo già. Ostreghetta!